Stiamo vloggando qua nel lato di Castro Incastro Quindi ci teniamo così E visto che cadiamo io sento sui coperti di nuotare quindi a negra Anch'io uguale, uguale pure io Io li vertiti qui se guardo giù e muovo Io muoio di fuori Oppure io Alla linea Federico No, possiamo parlare lo stesso insieme Scusa Tanto che trovo le idee Ah ok Allora Oggi siamo a Castro Perché tra un po' andiamo a suonare Che tra un po' andiamo a suonare E facciamo un casino a go go Con lui Il signor qua che è Bassista Il bassista Allora Iscrivetevi nel mio canale Ciao